Buongiorno, di Fernando Pessoa, separo quel che conosco. Separo quel che conosco, da una parte quel che sono, dall'altra quanto dimentico. Tra i due io vado, non sono né chi mi ricordo, né sono chi c'è in me. Se penso, mi disunisco, se credo, non v'è fine. Meglio di tutto questo è udire fra i rami quell'aria certa e muta che fa tremar le foglie.